C'era una squadra del nord Italia che nero-azzurra aveva la maglia, che anche quest'anno è giunta in finale, ma il risultato, ahimè, è sempre uguale. C'erano tutti grandi e piccini, ma al 12° segna Kimi. Pochi minuti e segna Doe, nella ripresa ne prendono altri 3. 18.000 interisti sono partiti con le bandiere, ritorneranno tristi e con le facce sempre più nere. 18.000 interisti tornano a casa e beh, com'è andata? Anche quest'anno male, ci abbiamo preso una bella manata.